con la mia paura scheletro oh scheletro di dove sei tu? scheletro scheletro, di dove sei tu? ok, scheletro eh, è un scheletro è ok, è il nome america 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 maria, spacchetti duia e digli, america pizza america o dog big dog no come si dice, grande testa di cazzo big non mi viene la testa il cazzo mi dice dick e io l'unica che sapevo, sicurati qual'era cazzo sono il conte jaguar mori io pronti pronti vai hai mochi mochi sono il conte sono il conte inizio aspetti dove è il john ampera e poi il prossimo è uscito il prossimo è uscito è uscito è uscito è uscito è uscito è uscito Ora se non gli metti il mouse Perdi la mia anatomia, ancora io non fumo Non ho capito che cazzo gli sto scrivendo Non gli sto praticamente, secondo me, ti ho capito bene Dicendo che se fuma diventa come lui, giusto? Se fuma diventerai come me Un mammaio rido Stop smoker Ok, ti fa castigliare l'ok Dio E' grandio Noni Sono il conte giavola Fa un sorriso un sogno Aiuto, c'è gente pazza E poi chiede come siamo, normali Sono il conte giavola, amiche, paura Stringi, va Non scrivere più E' morto Sì, il mio Vanno come il vento Ma delle ragazze? Hai visto che poche di niente Madonna mia Spaventata Sì, qua Sono maschi In cerca di donne Qua qui stanno lì così Sì E ormai c'hanno un dito così Sì, un dito su E una mano giù Che schifo Mamma mia Sì, un dito su